Ma la domanda che penso che tutti si facciano è quella di chiedersi: ma la paglia è così duratura e resistente come gli altri materiali, per esempio al fuoco, ai terremoti, oppure no? Sì, dura molto. Come esempio abbiamo le prime case costruite più di 100 anni fa che sono tuttora utilizzate e quindi questo già è una sicurezza. La paglia unita alla terra cruda sono dei materiali che resistono molto nel tempo, quindi anche centinaia di anni, come resiste il legno. Abbiamo degli esempi di edifici in legno che hanno anche più di 1000 anni. E per quanto riguarda la resistenza al fuoco, la paglia sciolta è altamente infiammabile, ma una balla di paglia compressa resiste molto bene al fuoco. Perché? Perché essendo compressa al suo interno c'è poco ossigeno e quindi impedisce una rapida combustione. Oltretutto consideriamo che la paglia viene intonacata internamente con la terra cruda. La terra cruda chiaramente è un materiale ignifugo che non prende fuoco, deve prima cuocere in terracotta ma ad altissime temperature. E quindi questa associazione di materiali fa sì che la casa dura molto, resiste molto al fuoco. E i E terremoti rimangono i invece? terremoti, chiaramente avendo una struttura in legno che è calcolata da un ingegnere che deve rispettare chiaramente le normative antisismiche, è resistente e antisismica, e il fatto che sia di legno e paglia rende l'edificio molto flessibile e leggero e quindi risponde ancora meglio a un'eventuale scossa. D'accordo. Un'ultima domanda al nostro architetto Michele Ricci. E come è venuta questa idea di costruire per la prima volta utilizzando la paglia? Allora, chiaramente l'idea originale non è nostra, ma è stata inventata più di 100 anni fa in Nebraska, più precisamente a cavallo tra fine 800 e inizi del 900, quando i coloni, appunto in Nebraska, si stavano espandendo, stavano colonizzando le terre, coltivandole, quindi coltivando i cereali, avevano a disposizione molta paglia e tra l'altro l'imballatrice era stata inventata da pochi decenni e quindi avevano queste balle di paglia. Avevano il problema e la necessità di costruire case per loro, ma non avevano il materiale che di solito serviva per costruire, ossia il legno, perché non c'era ancora la ferrovia che riusciva a portare questo materiale. E quindi dissero, intanto iniziamo a realizzare delle case temporanee con le balle di paglia per poi sostituirle con le case vere in legno. In realtà quando iniziarono a vivere queste case fatte in questa maniera si accorsero che all'interno si viveva molto bene, perché si stava molto caldi d'inverno, si stava freschi nelle calde giornate e addirittura non si sentivano i forti venti caratteristici di quella zona perché anche acusticamente erano ben isolate. E quindi in realtà rimasero a vivere in quelle case e alcune di queste sono tuttora utilizzate. Quindi un grande successo. Sì. Bene, grazie. Connaissez-vous la véritable histoire des trois petits cochons? Les trois petits cochons doivent construire un abri car l'hiver approche et le grand méchant loup rôde. Le premier cochon a lu dans un magazine d'ingénieurs que les maisons, c'est en béton. En route, il rencontre un cimentier qui conduit une toupie de béton. Ah, brave homme, tu tombes bien. Je veux acheter ce béton pour construire ma maison. C'est comme si c'était fait. L'homme coule le béton et le petit cochon a une maison bien solide et résistante. Mais il est ruiné. Les deux autres cochons n'ont pas d'argent pour construire leur maison. Ils décident de travailler ensemble. L'un va cueillir du chanvre et de la paille, tandis que l'autre récupère des palettes de bois pour faire des planches. Un beau travail collaboratif qui attire l'attention des animaux de la forêt. Et tous viennent les aider à assembler la maison. Elle est très solide et permet d'accueillir tout ce beau petit monde à l'intérieur.
L'hiver est très très froid et le grand méchant loup, très très affamé, rôde. Le premier petit cochon a froid dans sa maison. Il n'a plus de pétrole pour se chauffer. Et le loup rôde toujours. Il va donc au village pour chercher du pétrole. Mais le pétrole, c'est cher. Très, très cher. Sur le chemin du retour, le grand méchant loup est là. Petit cochon, viens chez moi, je pourrais te donner du pétrole. J'en ai un gros stock. Ils entrent dans la forêt tous les deux. Le grand méchant loup le mange. Les deux autres petits cochons ont accueilli tous les animaux de la forêt. Bon, ils sont à l'étroit, mais tout le monde cohabite très bien. Leur maison a des murs si épais qu'ils n'ont pas besoin de chauffage. Les rayons du soleil et la chaleur animale suffisent. Petit cochon, laissez-moi entrer dans votre maison. Ah non! Par les poils de nos manteaux, tu n'entreras pas dans notre maison. Puisque c'est ainsi, je vais souffler bien fort. Je vais souffler encore. Et votre maison s'envolera avant que je ne vous dévore. Il souffle, et il souffle, et souffle encore, mais ne réussit pas à faire tomber la maison. De colère, il dérègle le climat, crée des ouragans. Mais rien n'y fait. Tous les animaux de la forêt se sont réfugiés dans la maison. Alors, le loup, très très affamé et épuisé par son entreprise, finit par mourir de faim. Les animaux et nos deux petits cochons se retrouvent à une grande fête populaire. Ensemble, ils ont construit un immeuble collectif en bois et paille. Savez-vous que partout, et même près de chez vous, d'autres ont suivi leur exemple ? Rendez-leur donc visite.